Ciao bambini, guardate un po', oggi ho portato un super gioco di società Otto il magna rotto che fa il botto Lo conoscete? Ah, mi ha piaciuto tantissimo Manda talmente tanti panini Che poi gli esplode la pancia Bene, sono andato qui A casa di Bim Per il video, voglio giuntarvi un po' di mia nuova vita L'abbiamo scocato, no? Ok, scoppiamolo subito Bim, lo d'acqua voi Bim Oh, ciao, d'acqua voi Oh sì, che bello sei in casa Dai, esci, esci subito Devo far vedere una cosa D'acqua voi, ma ci potete fare Che ci piace, che ci piace, che maiale E non ho detto che avevo una sorpresa E atto, il magna rotto che fa il botto Lo vedi? Sì, è un gioco che ci fa Sì, Bim E oggi ci sfideremo Oh, beh, avvizzatano le sfide, quindi Ok, accetto Ok, allora, dai mi stanno un minuto che preparo il gioco Ecco, ho fatto Bim Allora, tanto che presento 8 Sbaglia l'8 Ciao, 8 E poi ci sono i panni Bim Ok, possibilmente devi mandare Mmm, sembra una cosa buona Allora, la mia, non dico che vedi questo lato Appettamente il lato E così, ecco Il gioco significa che vedi un lato E il compagno il gioco Ok, preso E poi, guarda dietro Ah, c'è un numero Il numero Il numero 2 Quindi? Quindi devi andare sui costelli Per uscire Il madre maiale Il piotto Devi inserire 2 volte E devi credere che non ti scoppia la pancia Ah, interessante E lo scopo del gioco? È proprio quello Di non fargli scoppia la pancia Ah, ok, ho capito Penso sia visto chiaro Ok, allora Iniziare qui se vuoi Ok, pronto Ah, questo cosa significa? Significa che puoi scegliere il panino Del colore che vuoi scegliere Ah, ok, perfetto Allora scelgo un bel Il mio colore preferito Questo? Sì 4 volte Oh, no Allora, mi Vediamo che devi mettere una poca nel maiale E poi devi spingere sul tuo cappello da scegliere 4 volte Quattro Ok Ok, tutto chiaro Ti vado Vieni, ho fatto Questa è per te Miam, miam E ora Iniziamo 4 volte 1 2 3 4 Oh, che non hai mai visto la pancia Però La scelta La scelta Ma Viola Un po' mi dobbola E' un po' mi dobbola E' un po' mi dobbola E' un po' mi dobbola Questo Gatto boy Che è successo? Oh no Che è successo? Che ho perso Perché Otto Ha mangiato troppi panini E gli è esplosa la pancia E' un po' mi dobbola E' un po' mi dobbola E' un po' mi dobbola Con tutti questi panini Abbiamo venuto Tutti la fame E' un po' mi dobbola Che è un po' mi dobbola Che è un po' mi dobbola Adesso Ci vediamo tra poco E non mangiare tutti i panini Prima ci arriviamo noi Andiamo Certo poi Arrivo Bambini Noi andiamo a farmi rosa Vediamo il prossimo episodio Con una nuova successiva Ciao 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 Ciao